Sono bravissimo senza pallina Che ne pensi di lei? Mi piace già più di te Oh, guarda, me l'ero dimenticato Jimmy Fontana, Il Mondo Il più bel disco che abbia inciso un italiano Che sembra avere un gatto morto in testa E tu hai l'album? Sì Guarda che occhiali Andiamo Comincia la partita Bene Che straordinario incontro Per la prima volta un padre e un figlio Giocano la finale mondiale di ping pong E nessuno dei due è cinese Magnifico gioco del vecchio campione di suo figlio Il primo giocatore inglese con i capelli rossi Ma sembra che il giovanotto stia per crollare Ha le lacrime agli occhi Non è vero Eh, le avrà presto